Ciao, sono Jacopo. Oggi vi mostro questo Range Rover Sport SVR del 2019 con 48.000 km. Motorizzazione 5.000 V8, sovralimentato da 575 cv. Vettura in colorazione Madagascar Orange con cofano in carbonio. La macchina presenta un impianto frenante maggiorato con dei cerchi da 22 pollici. Una vettura che noi proponiamo ad un prezzo di 105.000 euro. Venite a scoprirla in JB Cars Mozza. Grazie, arrivederci.